Così me l'hai fatto di nuovo da zero Me l'hai fatto di nuovo da zero Sì, certo Come aveva messo stop Iniziamo a salire Pressione Non sa farlo Attacca la Valencia Attacca la Valencia Pressione Pressione Faccio La doppia Sì, a scoppo Stato Sì, a scoppo Sì, a scoppo Sì, a scoppo Vai, vai Sì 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 Buona, così ti voglio Luigi Non vengare Eeeeh, vengamo Mamma mia e fai Eeeeh, vengamo attraverso È assolutamente Uccidabile Ancora bravo, ha detto bravo, ha detto bravo, ha detto bella lei Oh, no, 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 no. Alessio! Alessio! bravo Alencio, che molto bravo bene guarda il gioco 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 Andrea è vicino Bellissimo Enzo Il classico Il classico Il classico del Nivea di Genera 8 luogo Iniziamo a salire Iniziamo a salire Noi sono Andrea Ullibur A stanza in arte Quando viene in pacchiamava Oh Si vuole il padenale andrea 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 Dai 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 bene oltre ci vedete Oh Grazie a tutti. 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 Secondo, Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 5. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. . a tutti. a tutti. . a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. forza. a tutti. . a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.